Di San Lorenzo, oggi cosa ci può dire ancora? Il ripartire dal cuore dell'uomo. C'è un bellissimo commento al passo del Vangelo che Gesù dice: dai frutti conoscerete l'albero, e quindi lui dice: da un cuore buono, da un cuore vero nascono frutti buoni, soprattutto la compassione, la misericordia, l'aiuto, la responsabilità, eccetera. Quindi ecco, questo riferimento, no, all'essenziale nella vita dell'uomo. Cioè un altro passo che ho trovato proprio leggendo, perché non è che lo leggo sempre adesso per preparare, dice: la bellezza del Vangelo è che stimola all'interno dell'uomo la sua dignità, cioè il peccato lo fa diventare viscido, lo fa diventare strano, lo porta a nascondersi in tutti i sotterfugi particolari. Invece il Vangelo stimola l'uomo nella sua dignità, la signorilità. Per esempio, l'altra cosa bella che ho trovato è questo: perché Gesù dice, quando andate a predicare, non portate i soldi, il pane, non portate 2 vestiti, la bisaccia dove mettete... Perché la parola di Dio deve essere nuda, essenziale, in bocca a chi lo annunzia. Gesù poteva prendere pure i grandi professionisti, non ha preso niente, ha preso poveri pescatori, gente umile, proprio perché la parola di Dio non fosse inquinata da aspetti che la rendono un pochettino irriconoscibile, no? E lui su questa la soluzione per il cambiamento dell'uomo di oggi è il Vangelo, cioè la lettura con umiltà, no? Il partire veramente da quello. Dio ha avuto compassione dell'uomo e ha insegnato. Partirò proprio la predica da questo fatto, che l'ha messa il Vangelo di domenica scorsa. Vide tanta folla, ebbe compassione. Allora questa compassione fa sì che Gesù parla, insegna, però poi gli dà pure da mangiare ai... No? E dice: dove troveranno tanto pane, e fa la moltiplicazione dei pani. Però primo bisogno è la parola. No? Questa è la cura, perché l'umanità possa ritrovare una novità, cioè la vera novità, no? Di che cosa nelle sue potenzialità l'uomo è nell'amore e nel disegno di Dio. È un periodo difficile, quindi abbiamo sentito il rapporto della Caritas regionale che ha tirato fuori 48.000 famiglie che sono stati sostenuti, quindi sono cresciuti il doppio, sono diventati quelli che sono stati aiutati dalle varie Caritas delle parrocchie in tutta la regione. E quindi è una situazione veramente di difficoltà, di disagio. Ecco, in questo disagio ritorniamo un pochettino ai rapporti veri, cioè al condividere, anzitutto a lasciarci toccare, no, dalla vita delle persone che incontriamo, delle persone che... E poi l'altro aspetto, io ritengo che il Signore non ci abbandoni mai, anche proprio quando ci sentiamo più poveri, più abbandonati, più in l'angoscia che mo rinasce questa benedetta cosa, cioè chi è che ci dà un po' la speranza per stare in piedi, per combattere, no? Ecco, il fatto che veramente il Signore ha compassione di noi, cioè non ci può abbandonare. Quindi su questa realtà la speranza nasce dal fatto che noi siamo nelle sue mani, siamo nelle sue braccia, e quindi certamente aprirà un cammino nuovo. Questo è un altro aspetto che preme, no? Più vediamo i disastri, no? Queste acquazzoni, questa grande era sfondata le macchine, cioè le cose da rabbrividire, cioè il fatto che sotto sotto il motivo di tutto questo disagio è l'opera dell'uomo scriteriato, l'uomo che si avventa come un avvoltoio sulla natura, pensando che la natura possa essere sfruttata all'infinito. Invece la natura ha un limite, come l'abbiamo scoperto su di noi, sull'umanità, anche la natura ha un limite, deve essere rispettata, altrimenti non sarà più in grado di essere casa nostra e diventerà terrore per l'umanità. Ecco, il Papa, io penso che in quel suo magistero attirare l'attenzione, Laudato Si, la vita, la terra, il cambiamento, porta l'uomo a un sapersi, come dire, custodire
non lasciare a briglia sciolta i suoi vizi, i suoi istinti, no, deve saper portare in armonia il suo intervento, sì, deve lavorare per dare il necessario, ma non il superfluo, perché poi quando si produce molto, alla fine che va a finire questo? Li bruciano, cioè, non deve essere fatto con un criterio realmente che rispetti la natura e anche i doni che il Signore ci dona attraverso tutte le creature che ci ha dato.